Benedica a tutti. Dopo le elezioni politiche l'Italia si trovava in grosse difficoltà per formare un governo. Ma quali sono i meccanismi previsti per arrivare a formare un governo? Non lo dice Filippo Albamonte nel suo servizio. In tale giorni passati, i media parlarono dei tentativi per la formazione di un nuovo governo e dei passi che stanno a fare in questo caso. Vediamo di capire esattamente come funziona il meccanismo delle istituzioni dopo le elezioni. La prima cosa che succede dopo che le elezioni politiche si concludono è l'apertura del Parlamento e le elezioni dei presidenti delle due Camere, cioè il Senato della Repubblica e la Camera dei Deputati. Dopo di questo, il Presidente della Repubblica comincia a chiamare ai capi dei partiti presenti in Parlamento e a domanda a quali desiderano come Presidenti del Consiglio e che pensano per l'ipotetico governo della Nazione. Queste operazioni vengono chiamate consultazioni. Dopo che il Presidente della Repubblica finisce di parlare con i rappresentanti dei partiti, decide a cui affidare l'incarico di formare un nuovo governo e, solitamente, lo dona al capo del partito o della coalizione che ha vinto le elezioni, perché è più facile che possa avere la fiducia del Parlamento. Lo cristiano che piglia l'incarico si chiama Presidente incaricato e comincia a fare pure le sue consultazioni per capire se potesse essere votato oppure no. Parranno con tutti chi che lo potessero appoggiare. Se non è chiaro se qualcuno potesse avere la maggioranza dei voti in tale Parlamento, è magari possibile che il Presidente della Repubblica manna qualcuno a testare il terreno e dona lo cosiddetto mandato esplorativo. Se il Presidente incaricato si convince che potesse avere la maggioranza dei voti, forma il governo, scegliendo i ministri e si presenta allo capo dello Stato che lo nomina in maniera ufficiale Presidente del Consiglio, facendolo giurare con la formula del rito e magari ai suoi ministri. Dopo di ciò il governo si presenta prima di 10 giorni alle Camere per farsi votare, domandando la cosiddetta fiducia. Se piglia la maggioranza dei voti in tutte e due le Camere, continua il suo cammino di governo. Se no, torna nel Presidente della Repubblica e si dimette. Se invece il Presidente incaricato, dopo le consultazioni, capisce che non può accucchiare la maggioranza dei voti in tale Parlamento, torna nel capo dello Stato e rimette l'incarico che aveva ricevuto. Da queste giorni, però, il Presidente della Repubblica sapeva di prima che dopo le elezioni Nudo aveva pigliato la maggioranza allo Senato. Ed è per questo motivo che invece di incaricare direttamente a Bersani di fare il governo, ci dette un pre-incarico, cioè ci disse di parlare prima con i partiti per capire se lo volevano votare. Infatti, se Bersani fosse diventato presidente incaricato e poi non fosse stato votato in Parlamento, l'Italia avesse restato senza un governo in carica e lasciata verso le elezioni avesse stata quasi certa. O invece il governo c'è perché Monti resta in carica sino a che non ignora il nuovo governo. E Napolitano può pensare di nominare i 10 saggi per provare a fare un programma e un governo. L'isola di Cipro sta vivendo una forte crisi economica. Vediamo il servizio di Claudio Ablesi. Tagliata con particolari attenzioni di tutto l'Occidente, Cipro è una isola di poco più grande di 9.000 km², con un PIL pari all'1% di PIL italiano, eppure sta facendo preoccupare tutta l'Europa per l'effetto domino che potesse causare la crisi economica che la sta interessando. Come il Lussemburgo, il Liechtenstein e altri paesi europei, Cipro si può vantare di un settore finanziario assai competitivo, funnato sopra una tassazione assai bassa e controlli leggi, che attirarono ciumi di capitali dall'estero, che portarono le banche ciprioti a investire i capitali unciati fino a 7-8 voti l'intera economia nazionale, investiti soprattutto in tali settori immobiliari all'estero, principalmente in Grecia. Si sa che questo non è un bel periodo per i settori immobiliari e ancora peggio per la Grecia e già nel 2012 il governo di Cipro non aveva la forza economica necessaria per salvare i banchi, ma avendo Cipro la presidenza di turno del Consiglio Unione Europea, parsi sconvenienti a domandare aiuto, a così la situazione è avanti sino a oggi, quando la Grecia diminuì del 50% il valore dei suoi titoli di Stato, con la conseguenza che i banchi dell'isola soffrero forti perdite. Ora Cipro avesse bisogno degli aiuti dell'Unione Europea,
Chi il 16 di marzo approvò un piano di salvataggio che prevede un prestito di 10 miliardi, ma con la condizione che il governo aveva approvato una manovra fiscale di 5,8 miliardi di euro provenienti dallo stesso sistema bancario di Cipro. Per fare questo, i correntisti avessero dovuto pagare parti del prezzo. Lo Consiglio UE avesse voluto che a essere interessati fossero solo i depositi superiori ai 100.000 euro. Lo governo di Cipro, che avesse voluto difendere l'economia dell'isola come paradiso fiscale, invece, non avesse voluto punire assai i grandi investitori. L'accordo all'inizio prevedeva una tassa dello 6,75% per i depositi assicurati, che di linichi sparagnatori, e una dello 9,9% per i depositi sopra i 100.000 euro. Questo aveva suscitato panico in tali mercati e proteste a Cipro e a Mosca, di cui provengono quasi tutti i grandi depositi. Dopo una settimana di contrattazioni trilaterali tra Mosca, Nicosia e Bruxelles, si decidiu che a subire i perditi avessero stato i proprietari dei titoli di banche in difficoltà e, in secondo luogo, i grandi correntisti delle banche in crisi, non toccando agli inichi sparagnatori. A causa degli aiuti europei di 10 miliardi, Cipro aveva a subire le solite imposizioni che finiscono per impiuare le prospettive di recessione, non permettendo manco ai correntisti più picciriddi un sospiro di contentizza. Inoltre, per evitare che i capitali grandi e nichi sfuino alla tassazione di oggi e alle probabili altri perditi di domani, si mettono limiti alla circolazione internazionale dei capitali. In pratica, le prospettive per Cipro sono terribili, ma chi sta per essere la meno peggio delle soluzioni possibili. Però il premio Nobel per l'economia Paul Krugman, dal suo blog di New York Times, dice che per Cipro la meglio soluzione per superare la crisi fosse quella di nascere di l'euro. Il motivo, secondo noi, è semplice. Mantenere la moneta unica significa obbligare il paese a una depressione drammatica, che avesse a durare diversi anni. Nascere significa poter svalutare e favorire la ripresa. Cipro ha due settori principali per le sue esportazioni e entrate, i servizi bancari e il turismo. Lo primo avesse a scomparire e il paese avere la possibilità di puntare sopra il turismo e in tale breve periodo potesse farlo solo attraverso una svalutazione della sua moneta. Di un punto di vista economico, conclude Krugman, non esistono motivi per giustificare lo stare ancora dentro l'euro, la questione è solamente politica. Questo è tutto per questa settimana. Ci vediamo il prossimo venerdì. Salutiamo!